Ho ancora una birka tra noi Ti senti qua? No Perché c'ho i tappi Vai, vai A questo punto Vieni! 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 Grazie a tutti. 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 Aspettate non scappate che facciamo una foto con voi. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Cosa volete? Wishmaster! Volete risentire Wishmaster? Tocca a Wishmaster! E' bello, bravo, bravo! Bella figura di merda che hai fatto! Va bene, Wishmaster! Bella! E' bella! Voi fare il tuo tema? Non ci faccio che è il tuo tema! Vabbè! Dai, che stavolta viene bene! Smento, che è tutto spento! Ah, buono, guarda! It is! Ah, ok! Oh!